Nato a Forlì il 21 settembre 1795, Piero o Pietro Maroncelli è conosciuto soprattutto come patriota, musicista e scrittore. È stato imprigionato con Silvio Pellico per via della sua appartenenza alla Carboneria. La sua famiglia non navigava nell'oro, il padre era un mediatore commerciale, spesso malato, e la madre, insieme alle sorelle, arrotondava lavorando come ricamatrice. Ma nonostante le difficoltà economiche, i genitori di Piero davano grande importanza all'istruzione dei figli. Piero, già appassionato di letteratura e con una certa predisposizione per la musica, riuscì a ottenere una borsa di studio per frequentare il prestigioso Real Collegio di San Sebastiano a Napoli, dove incontrò alcuni dei più grandi musicisti dell'epoca, come Giovanni Paisiello e Vincenzo Bellini. A Napoli però Maroncelli non si limitò solo alla musica. Fu introdotto nella loggia massonica Colonna Armonica, incaricato di comporre musica per la società segreta. E così, tra studi musicali e incontri massonici, Piero entrò anche nella Carboneria, spinto dal desiderio di un'Italia unita e libera. Tornato a Forlì, venne arrestato nel 1819 perché è sospettato di essere un carbonaro. Finì in prigione, ma non cedette, non rivelò mai i nomi dei suoi compagni né rinnegò i suoi ideali. Rilasciato dopo qualche mese, si trasferì a Milano, dove lavorò come insegnante di musica e scrittore. La sua amicizia con Silvio Pellico lo portò nuovamente nei guai. Maroncelli convinse Pellico a entrare nella Carboneria e quando venne arrestato anche Pellico fu coinvolto. Dopo un lungo processo, entrambi furono condannati. La pena di morte venne commutata in 20 anni di carcere duro in una delle prigioni più temute dell'epoca. Durante la detenzione, le condizioni di Maroncelli peggiorarono drasticamente. Fu costretto all'amputazione di una gamba, ma nonostante tutto continuò a resistere. Dopo 10 anni la grazia arrivò e Maroncelli fu liberato. Ma la libertà non gli restituì la salute. Esiliato, si trasferì prima in Francia e poi in America, dove cercò di ricostruirsi una vita insegnando musica e italiano. Piero Maroncelli morì a New York nel 1846, a soli 50 anni, dopo una vita segnata dalla lotta per la libertà, dalle sofferenze e dagli ideali mai rinnegati. Nel 1886 i suoi resti furono riportati a Forlì, dove fu tumulato nel Pantheon del cimitero monumentale cittadino.